Selvaggia Lucarelli festeggia i 18 anni del figlio Leon, nato dal matrimonio con l'Erte e Pappalardo, la 48enne, ha postato una rara foto della sua famiglia allargata, in cui posano il fratello Fabio, il compagno Lorenzo, l'Erte e la compagna Laura. Il festeggiato è insieme alla fidanzata Chiara e la giornalista gli ha fatto preparare una torta semplice ma ironica al tempo stesso. Selvaggia e l'Erte si sono conosciuti 20 anni fa quando Adriano Pappalardo partecipò all'Isola dei Famosi. Si sono sposati nel 2004 e un anno dopo è arrivato Leon, che oggi ha un ottimo rapporto anche con Lorenzo Biaggiarelli, il compagno della mamma.